Il Giorgio di Napoli Il Giorgio di Napoli è come una bella sirena. Che sta là e tu guarda. Poi si è decantato e ti è innamorato. Il Giorgio di Napoli E potremmeno si sfraccia il ladrino di scoglio. Non attirare con qualcuno che vuoi ben attirare te stesso. Il prossimo sarà una guerra lunga e faticosa. Ma la fedeltà è una bella qualità se scegliere la persona giusta. Già fai chiamare sangue e uscire. Tratta tutto quanto un mio figlio. Ma non mi mancano rispetto a una papà. Il Giorgio di Napoli Il Giorgio di Napoli Il Giorgio di Napoli